Musica Nel paese dei magliali volanti sono felici tutti quanti. Ogni abitante ha la propria casetta o il proprio nido sull'albero in venta. Quando si schiude un ovetto rosato, spunta il grugnetto di un uomo neonato. Stora la mamma a dover insegnare a ogni piccino come volare. Prima di tutto con attenzione si annusa il vento e la sua direzione. Se non è buono, il volo è rimandato, ma se è quello giusto, decolo immediato. Quando il vento dell'est soffia dalle città, sanno che in arrivo qualche novità. Quando soffia da sud e porta il calore, ogni maiale è in cerca d'amore. Se poi è dall'ovest che giunge la brezza, il maialino avrà un po' di tristezza. Ma se è da nord che proviene il vento, il maiale volante è felice e contento. Ogni stagione poi ha molta importanza per far carare o mettere la canza. D'autunno e inverno, razione completa. In primavera si fa un po' di dieta. Quando d'estate è venuta stagione, è verso nord che va la migrazione. Ai maiali volanti, con tutta la ciccia, il caldo secco pare proprio non piaccia. Guardate in cielo quando fa freddino. E se per caso vedrete un puntino volare leggero, rosato e pagiuto, non vi scordate di fargli un saluto. Grazie a tutti. Grazie a tutti.